troviamo la nuova cappuccetto rossa la nuova cappuccetto rossa è un altro velo blu la nuova cappuccetto rossa la nuova cappuccetto rossa la nuova cappuccetto rossa l'abbiamo per una nuova cappuccetto rossa con la nuova cappuccetto rossa è un po' la confettina un po' di scassatino, un fumigone un po' di banco, tanto un po' di banco c'è dentro qualche roba peccato, qui iniziava una bella serie di tossetti Pamp Qua si può ricadare un po' Qua dire il vero non è molto chiaro, a sinistra si va per la nera, dritto per biker. Anche lì si segnalifica un po', faccio un'occhiata. Qua si può ricadare un po' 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 Qua si può ricadare un po'